200 Oltre salto Oltre salto Oltre salto Oltre salto 55 sinistra E lungo 6 destra E 6 sinistra 5 destra E lungo 6 sinistra 36 destra E sinistra E lungo oltre dosso E 5 destra E 4 sinistra Apre Cautela lungo 5 stringe Ponte E lungo 5 sinistra 4 destra Apre 50 4 sinistra 5 destra Apre E lungo 6 sinistra In 5 sinistra In destra E 5 sinistra In volto lungo 6 destra In cautela 4 sinistra Chiude E 6 sinistra E chiude E lungo 5 destra E lungo 5 destra E 6 sinistra E 5 destra E sinistra E lungo 6 destra Chiude E 4 destra E 6 destra E 6 destra 35 sinistra Ponte 35 destra In lungo 6 sinistra In oltre saldo 36 destra 36 destra In oltre saldo E oltre saldo 6 sinistra In ponte 50 cautela 4 sinistra 100 5 destra In lungo 6 sinistra Ok